il bianco e il nero i segreti e gli sguardi indifesi le parole non dette l'orgoglio i sogni la paura di non essere abbastanza la voglia di essere di più chiudi una fragile speranza la vodka alle tre di mattina le occhiaie da nascondere la penna sempre in mano il dolore e la gioia insieme la forza che è mancata il tempo che scivola lento una festa saltata compleanni festeggiati a stento iridi verdi contro iridi nere è solo la vita che brucia disperatamente brucia il silenzio che hai scelto per andare i pensieri dove io lontano da tutti ti verrò comunque a cercare ricordi lontano anni di foto in bianco e nero sei di nuovo giovane da stanotte e questa volta lo rimarrai per sempre